Gara poetica cantata a Porto Torres nel 1912, dai poeti improvvisatori Gavino Contini, Sebastiano Moretti, Salvatore Testoni e Antonio Andrea Cucca. Tema Suentu, Sufogu, Sumare, Saverra. Contini, Suentu, Moretti, Sufogu, Testoni, Sumare, Cucca, Saverra. Contini. Ringrazio l'illustrissima giuria che ogni anno mi vaga il cumprimento. Spero che su popolo è scontento di intende la nostra poesia. A me è me stoccata in parte mia, però stasera difendo suento. Cano serramo sul battoso argomento, creo, schidotto, restate scontento. Moretti. Ringrazio l'illustre comitato e a totta saida ugualmente. Ho canno pure un magatto presente, di fronte a questo popolo famato. Su tema che a me è stoccato, appo su fuoco, su ramo potente. Sì pure qualche orta è stretto, è subiuso alimento che ha valore. Testoni. Cara e stimata azienda e bainzina, torno di nuovo a ti salutare. Devo non basta ti ringraziare, portodurra gentile cittadina. Te ho difenso la tua marina. Già, a me è me stoccato su mare. E stasera, cantenne e mi stanno, me è stoccato su mare e lo difenno. Cucca. Portodurra continui stimo a te, se espromete d'amore una fiamma. Ma allegro, capodento questa brama, torrare o canno in sommatissidie. Su tema bello che è stoccata a mie, apposaterra nostra vera mamma. Subrasaterra, su vivente e gosata, in terra naschiti e in terra riposata. Contini. Caro scollegasso, state ben attenti. Chiusciamo in principio della guerra. De non timore mare e terra. Manco su voi che mi dà tormento. Sì, chiede Dio, a sultimare il momento, ma a palleare tutto parte e perra. Pensate, e posso sponere in buono molto, capisci Dio che comando tutto. Moretti. Non credo che sia tutto comandare, con questo vento tuo furioso. Sì, che è un mare tempestoso. Potesse a terra pure danneggiare. Ma a me non mi potesse studiare. Procanto sia tu e velenoso. Anzi, se è un male che mi costringa, più si appretta e più mi spinga. Testoni. Pare su ballo nostro cominciato, senza bere ancora suonatore. Su fuoco stazzo, è uno terrore. Su ento e il malo, quando è stai rato. Ma senza il suo meglio risultato, devo calmo il vostro malumore. Già li schiede su un mare profondo, caso Dio, padrone del suo mondo. Cucca. Tutto usate il ballone senza sonoso, ponzenne, sa tristura e sa allegria. Pensane che ancora è il primo dia, dei sparghi, sa sirasa e sostronoso. Tutto stresbo scrive il padrone, dico questa cara, bella terra mia. Che hanno gli schiede, che sa terra è buona, che è il suo mondo, regina e matrona. Contini. Ammetto che se stu e sa regina, di questo mondo, padrone assoluta. Però so Dio, suvra, e tu esutta, che le scampenne con sa mia frina. E che hanno gelto di bonzo in ruina, ti si cosa pianta, vozza e frutta. Quindi so Dio, su re assoluto, suggerendo a ti e ogni frutto. Moretti. Già esco che su ento forza nasa, però so forza l'asa pago sicura. E' il dono che ti ha dato sa natura, poter durare da io a casa. A mia pago disturbo mi d'asa, però parte mia non tenzo paura. Soffoco me e sono il correcchio, esso consolo del suo mondo mentre io. Testoni. Se su ento mi fai che calchi gioco, del suo mare manno e non lo dimo. Se a terra è necessaria e li stimo, che i matti si stimo su poco. Il suo è necessario in ogni luogo, che non mi fai che male già lo primo. Che lo comando teo e non li imputo, e se mi fai che male negli studi. Cucca. Questo tema ha cominciato a pensare, chi è andato a passo e chi è a trutto. Se seguiamo a cantare a questo mutto, sono sicuro che devo avanzare. Creio questa terra, che da trionfare, che stessa come che salvenna tutto. Procanto che su ento, esso distrutti, oppaco o metas a terra produiti. Contini. Sì, io sigo ancora a metrummire, ancora che alzo va che su mandrone. Più sa tardo mi ponzo a crumone. Poi tocca da mia discorrire. So persuaso che bappa a rifire. Tutto il stress vos ponzo a un montone. Già che si avvorza l'appo e me l'impreo, che è stanotte su me e so teo. Moritti. Gavino, lascia a parte salminetta. Ti prego, con suo vuoto nobisciocasa. Si lascia questa idea, di laogasa. Che stotto in vano, si dove ti apprettasa. Pensa che se scantenne con poettasa. Suento dove impresso il sfogasa. Si dicherse leare questo gusto, devo di coca a buddio e a rustu. Testoni. Troppo impresso ai guerri del faghe guerra, senza arrivire a s'estremo momento. Proganto forte sia di suento, Deo già che lo ponzo a una verra. Rispetto solo su vuoi questa verra, chi dà da suo vivente nutrimento. Caso Deo, padrone di su munno, esigelzo vos ponzo adotto a funno. Cucca. Troppo lestru, vos sei disinfuriato so, se zildenne a sudema so sadioso. Ancora semmus in sosprimo il navioso. Non semmo il manco ancora preparadoso. Si nos chierimus essers criticadoso, politamente ha so sconsinzo il mio. Chi è là da sa forza non si lodete, d'ognuno ad affacchere su chi potete. Contini. Antonandria è scantenne suave, Deo ammiro lo suo intelletto. Forse si comprende del suo mio segreto. Sabizza da che su me obeso è grave. Assumare la funno ogni nave, assaderra arrivato ogni dispetto, e ha su vuoco che è tanto azzardoso, sì che il suo Deo sta dal riposo. Moretti. Caro Gavvino, si la pensi al Gai, questa notte è da me che sei atteso. Su vuoco mio è scontinuo atteso, tu hai studiato e non lo vuoi del mai. Pensa che su vulcano è forte assai, osserva Napoli che è spago atteso, proganto dura, munno sempre steno, uno ne studo e un altro un attenno. Testoni. Antonandria tenete in possesso, questa bella terra tanto apprezzata. D'ogni frutto che incunza di insannata, so Deo che lo ha fatto il suo progresso. Che al dovere mio e interesse, una abba mia si è sempre allagata. Però si calzo li ha fatto un gioco, Deo anniento, vento, terra e fuoco. Cucca. Testoni caro di se si sbagliato, pensa che ha soffeso Antonandria. La se la parte si fa una mania, so Deo mamma di ogni criato. Esidue se il mare ha ballottato, però se il figlio si entragna a mia. E se chiede, se ti ha sospiro esatto, osserva su tattie, itte e bagattas. Contini. Gialisco che sa terra è necessaria, ma la deve sa Deo sa promessa. Pensavi bene, con se te avvisa, prima che inza da sa cosa contraria. So monno solo, prima fitottaria, poi da saria si crea laissa. Da saria mia, il naschito Deo, poi se il fatto gusto monno entrao. Moretti, non chiedo zannare contro Deo, che è il Babbo nostro eterno valoroso. Sempre l'estimo che Babbo amoroso contra il suo nottenzo crofeo. Solo il buon nero che soffoco meo, che è sproso monnoso più valoroso, che ha soffoco consolato a tutto cantoso, senza cercare né Deo né santoso. Testoni. Suento pare de benzenne marrano, invochennesi a Deus e a Maria, che ai mattesi a sa terra mia, che stimenne sa ressa dai lontano, ma Deus o vicino vittiano. Mi la difendo con totta sinergia, sa forza di suvugo bilasego, con sabba mia l'istudo e l'azzego. Cucca. Vos prego di torrare a sa regione, lasciate a perdersi anzena vastuosa, tornate a sa vostra posittura, mantenita sa paga e su unione, assegurando sa vostra intenzione deonare prima essa natura. Prima di tutto sa terra naschisiti, e poi Deus sospastro il fattisiti. Contini. Mi tocca di tornare a posto meo, non credo di fare guerra a questo zero. Però parte mia non mi disespero, caso padrono di subono in treo. Come a parte lasso di stare a Deo, intanto non mi chiede su una parola. Dognuno torrena a suo posto solo, senza calcare in vano pilo in solo. Moretti. Gavino un'ara sa giusta verità, se no in vano su tempo sa sperdito. Deo non chierco il suo primo naschito, non chierco entrare in sa divinitate. Chierco solo sa mia facoltate, su chiamata a suo tema preferito. Assumanco un magatto, esatto, che non dico su uno che l'ha fatto. Testoni. Moretti brinca d'assalto d'unno, non l'ignorio che sia l'importuno. Manco di musa non pare di giuno, che lo conosco che è il modo profondo. Proescare che l'ha fatto su uno, questo è sconto che non dico a nessuno. Mai nessuno ha dato su bro, se ne ha scritto prima sa Buddha o su... Cucca. Come su tema pare di avviato? Si iscrive presto su che il trombito. Nademi Deus commenta il naschito, o commenta su uno sul formato. Chierco iscrive il vostro risultato, su che il suo primo che l'ha ingestito. Deus ha fatto tutta appositura, poi ha fatto su una creatura. Contini. Deo non mi lo leo su permesso, non chierco dare un buon zazzo muro. Deo non mi lo leo su punto sicuro, come accattare sempre a punto fisso. Solo il buon zazzo che Deo su estisso, che ha posto salute se ne scuro. Non è il Zedas che è scossa preparata, che è il Deo salute che l'ha data. Moretti. Caro Gavvino canta moderato, non mi vetta su scontosi in bianco. Mira a Moretti che lascia a fianco, che è sempre la lezione da potato. In ogni luogo con me con il bascantato, se tu è sempre a brincare sul banco. Gavvino caro, se ti piace del gai, che a te al banco non ne brinco mai. Testoni. S'idea di Moretti è sempre guida. Chi chiede balanzare sul battaglio? E stanotte a Testoni non la baglia. Casadrà e la conto su una tutta. Però brincare è un banco, non è nuda. Su bello sta brincare sul buraglia. Comenta e punto storico di stimo, però però stanotte non ti dico. Cucca. A seconda su mio pensamento, la gente comincia a murmurare. Non c'è bisogno di buon mattanare. Cadeo puro, non è so contento. Chi ha suento di fanno suento, chi ha su mare di fanno su mare. Tu e il suo fuoco si ama, il suo fuoco, torre di ognuno a suo proprio luogo. Continui. Moretti, che avvino a barra primo in un esese. Chi non è stotta due a sa fortuna, se due ottava che ne cantassuna, pensa Moretti che ne cantassuna. Tu e forse sti pensasi e ti cresse di toccare appogli casa luna. Gialisco che cantenne ti difennese, ma con moretti pago buoni stennese. Testoni. Antonia Andrea in sala mi ha nato di torrare a solo come ho visto. Si sa giuria al denne supermisso, devo non credo essere incorpato. E chi è questo tema l'ha truncato, sa colpa al decaffino, che è stesso. Deo per parte mia non mi abborro, e che hanno chiesto su tema pitorro. Cucca, voi siete preparati nella scala? Siete fatti che sono più sanos. Curpa di fare il suo sconto in vano, bollaccio chiedersi dai coda pala. S'anno passato, in sua propria gala, aggiungo i beni bis a Salmanos. Sì spero che il canno non risessiti, se non ogni anno le ha da subicchessiti. Contini. E tanno torna contine Gavino, sui cavallieri di Sottavarima, sui gattentus avvama e sistima, tanto in Roma come in Tentorino. E come torna su mio cammino, ma che il zuidere, chi arrenne prima, se mi ponzo di nuovo a Ventulare, si offende il suo fuoco, terra e mare. Moretti, la parte mia non è bella offesa, se suento si crede fare male. La forza mia è la forza naturale, non è che la tua lezzerezza. Il suo fuoco mio è una buona ricchezza, il suo tasavamo mondiale. In ogni luogo il suo fuoco di Sottavarima, e ha suento tutto sull'oprastimano. Testoni Però Moretti pone bene afficco, pare il giochanna su cua cua, tu e di se lenne manna vua, cada gatta sa brucienne in lo così, pensa che su mare è il suo più ricco. Non lo buonza sconsare i casa tua, dividimo s'errore per la verra, su mare è il più ricco di essa terra. Cucca Bisonza per pensare a senso visso, su mare è il ricco di ogni genia. Pro so munno e su unica allegria, però so Deo che le do permesso. Totta sa resa, chi possiede tisso, deve passare tutto in mano mia. Sa resa di su mare ricca e buona, però so sempre Deo sa padrona. Continui. Deo su ento e mai mi ritiro, anzi, si più borreste vicino, che hanno ido, che sicco su traino, Deo passo in tutto e tutto miro. Poi hanno amare, si abbannetilo, vengono a bollare il suo terreno. E in attunzio, salmio a stramontanasa, fa che incurre tra inos e fontanasa.